Il mondo degli indipendentisti pronti a scendere in piazza. Nel giorno del referendum scozzese per l'indipendenza dal Regno Unito, le diverse anime che lavorano e spingono per l'indipendenza del Veneto fanno sentire la loro voce e lanciano attraverso Michele Favero, portavoce di Indipendenza Veneta, un ultimatum alla giunta regionale, al presidente del Veneto, il leghista Luca Zaia. Noi da oggi diamo 30 giorni, termine perentorio, per aprire il conto corrente. 30 giorni per fare una delibera dovuta, altrimenti... Siamo pronti a mobilitare democraticamente le piazze, la gente, i cittadini, perché ormai c'è un'insofferenza che non può essere procrastinata. Voci che insorgono contro l'attendismo della giunta regionale che non ha ancora provveduto a dar vita, come previsto dalla legge 16 approvata il 19 giugno in Consiglio regionale Veneto, all'apertura del conto corrente che consente a chi vuole di contribuire economicamente alla realizzazione del referendum consultivo per l'indipendenza del Veneto, 14 milioni di euro da raccogliere. La Regione mette le mani avanti, lo stop sarebbe dovuto all'impugnazione della legge regionale da parte del governo centrale, ma gli indipendentisti subito replicano. L'impugnazione, come sanno tutti i giuristi, è un'impugnazione che non fa venire meno gli effetti della legge, la quale esplica tutti i suoi, appunto, le sue efficacia, e quindi la Giunta non solo ha il diritto ma anche il dovere di adottare i provvedimenti che la legge stessa prevede. Intanto, a sostegno dell'iniziativa, gli indipendentisti hanno consegnato al Presidente del Consiglio Ruffato le 20.000 firme raccolte. La legge l'abbiamo scritta noi, è una legge che la Regione Veneto ha subito, pertanto forse la stanno studiando adesso. Sappiamo anche che c'è una certa forma di ostruzionismo da parte dei funzionari della Regione, perché trovano un sacco di scuse. L'apertura del conto consentirebbe di stabilire anche la data del referendum che gli indipendentisti vorrebbero il 1° marzo. Un no perentorio poi ad un eventuale election day con le elezioni regionali e lanciano per fine ottobre un'azione fiscale tutta da definire. Tutti gli occhi ora sono puntati alla Scozia, al di là dell'esito del referendum. Il vero successo è che siano riusciti a fare il referendum, che è una cosa che auspichiamo anche noi, che poi ci sia qualche percentuale in più, qualche percentuale in meno, non ha importanza, ma comunque il processo è irreversibile. Se non lo raggiungono oggi, lo raggiungeranno la prossima volta.